Ma tu se non vieni qui, non ci può stare? Perché io vorrei che mi raccontassi una storiella. Raccontami una storiella. Mannaggia! Sarcominci? Una bella, dai. Sì, una bella. Con la coperta di Pappo Natale. Una bella, se fosse all'oreggio. È morta. No. Raccontami la storia dei tre trattori. Raccontami questo cazzo. La storia dei tre trattori. Sì, i trattori. No, di quei tre trattori. No, ma se, porca madosca. No, ma se tu mi raccontassi una storia, una volta. Ma questo è il cazzo, questo è il cazzo. Raccontami la storia dei tre trattori, no? Ma quel trattore, quel trattore, che cazzo di coglioni. Racconti la. Ma quel è il cazzo. Io ne so manco di uno, dei trattori. Figurati di solo di tre. Di tre. Si va a guardare i motori. Ah, figurati di solo di tre. Non sono mai quelle di uno. Guarda, adesso si va a guardare i motori. Eh, arconti la storia dei motori di tre trattori. Ah, vai, Dio, cazzo. Non ti avvicinare come ho messo la crema. Ah, scusami. Ma me lo arconti o no? Ma questo arconti, questo arconti. Che ne so io? Eh, un po' di lì, nonna Maria. Eh, com'è? C'è quattro rose, manubrio. Eh, arconti mi ha disti tre trattori. Sì, c'ho il timore. Tra le gambe. No. Del trattore. Il cazzo di stile. Arconti mi ha disti tre trattori. Ah, sbagli. Dai, l'anno. Allora, te ne vedi. Arconti mi sta storia dei tre trattori. Ah, ma tu me la dico come sei scemo. Sai che cucini scemo leggero o sei scemo pesante? Ma questi tre trattori, che facevi? Sì, facevo le seghe. Da tutti e tre? Sì. Arconti mi sta storia. Metteli! Manco la storia dei tre trattori. Ma io sono pure da dormire. Mi cazzo, fermate di un po'. Ti viene da ridere quando ti tocco il campanello. Guarda come ride. Guarda che c'ho un mazzonzo in più, eh. Ti viene da ridere, però, quando ti sposto le palline. No, per te! Guarda come ride. Ride quando io sposto la pallina. Quando ti fa l'estrazione delle pallettine. Mannaggia. Ma via, va! Guarda come ride. Guarda come ride. Hai spostato le palline. Allora, le palline me le fai spostare. Le storielle me le fai raccontare a dormire. Oh, hai capito allora? Rideve però quando ti spostavo le palline. Buonanotte. Babia! La porta. Ciao! Ciao! Chi è la porta? Ah, scusa. Buonanotte. Vi do la buonanotte. La cristoteca. Dormono anche loro. Guarda. Parastinco di Sant'Ubaldo. Padre Spio. San Francesco. Tutti. E niente, ci ho provato a farmi raccontare la storia. Niente, ci sono riuscito. Ma ce la farò. Un giorno vi racconteremo una storia. Pazzesca. Buonanotte a tutti. Voglio bene, ragazzi. Continuate a seguirci. Perché quasi ride. Si scherza. Cose semplici. Buonanotte. Grazie.